In Veneto ogni pediatra di libera scelta segue in media 989 assistiti. Sono i dati aggiornati a gennaio 2022 della Fondazione Gimbe, un carico superiore quindi a quello che si registra in media a livello nazionale, dove gli assistiti per ogni pediatra sono 896. Numeri più alti di quello del Veneto si registrano solo in Valle d'Aosta, Toscana, Bolzano e Piemonte, un primato poco invidiabile se si considera l'impatto sul lavoro dei pediatri di libera scelta e quindi giocoforza sull'accesso al servizio da parte degli assistiti. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è venerdì 5 maggio 2023, la prima notizia del giorno riguarda la sanità, i servizi di cura e la scarsità di pediatri nella nostra regione Veneto. Ogni pediatra deve seguire 989 assistiti, ne mancano almeno 124, genitori in difficoltà. Questo è il titolo sui quotidiani del gruppo GEDI, analisi della Fondazione Gimbe sulle carenze organiche, necessità sottostimate e con i prossimi pensionamenti si rischia di aprire un baratro. Nel confronto tra le regioni il Veneto occupa la quarta posizione nella classifica del numero medio di assistiti per ogni pediatra al 1 gennaio 2022, una classifica dove i migliori stanno naturalmente agli ultimi posti, quindi l'Umbria, la Sardegna, la Sicilia e il Molise, che tra l'altro sono le uniche regioni in Italia ad avere meno di 800 assistiti per ogni pediatra, che sarebbe la soglia prevista dalla normativa nazionale. Una legge questa derogata quindi nella maggior parte delle regioni italiane, ma in Veneto in modo particolare 989 assistiti per ogni pediatra. Non c'è sincronia tra uscite per età, tra pensionamenti e borse di studio per la specialità, spiega la Fondazione Gimbe. E allora è chiaro che la carenza di pediatri di libera scelta deriva da errori di programmazione del fabbisogno, una situazione che anche in Veneto di fatto si traduce in una violazione del diritto della libera scelta, oltre a rappresentare la base sulla quale si rischia di creare nei prossimi anni un vero e proprio baratro dell'assistenza pediatrica. Insomma, leggiamo le parole di Nino Cartabellotta, presidente della Fondazione Gimbe, che dice: l'allarme sulla carenza dei pediatri oggi è lanciato da genitori di tutte le regioni da nord a sud, con narrative dove si intrecciano questioni burocratiche, mancanza di risposte da parte delle ASL, pediatri con numeri esorbitanti di assistiti, sino all'impossibilità di esercitare il diritto di iscrivere i propri figli al pediatra di libera scelta, con potenziali rischi per la salute, in particolare dei più piccoli e dei più fragili. Una situazione questa, l'ennesima in tema di sanità, che vede il Veneto fanalino di coda. 124 la stima di pediatri mancanti al 1 gennaio 2022, peggio del Veneto soltanto Toscana, Piemonte e Lombardia. Nel frattempo l'ultima emergenza si chiama streptococco, con tonsilliti, faringiti e in alcuni casi scarlattina. Ne parlavamo ieri nel nostro podcast. Il post-Covid ha portato i pediatri di nuovo in prima linea, con un conseguente assalto ai loro studi. E dopo l'allarme lanciato da pediatri e farmacisti in Consiglio regionale, l'esponente del Movimento 5 Stelle Erika Baldin chiede alla regione di intervenire per reperire l'amoxicillina, un farmaco, un antibiotico necessario per curare questa malattia, che al momento risulta introvabile sul mercato. Serve garantire quindi un approvvigionamento straordinario di amoxicillina o farmaci equivalenti, se necessario anche con un intervento diretto da parte della regione, sostiene Baldin, componente della Commissione Sanità dell'Assemblea di Palazzo Ferrofini. Va tutelata la protezione più fragile,
come bambini e anziani. Gli esperti ci mettono in guardia rispetto ai rischi connessi all'utilizzo di antibiotici ad ampio spettro che possono indurre antibiotico resistenza. Questo per quanto riguarda la salute in Veneto. Voltiamo pagina, proseguiamo con la rassegna stampa di oggi. Un morto sul lavoro ogni 3 giorni, sono i dati in questo caso dell'INAIL. La notizia sul Corriere del Veneto in un articolo di Martina Zambon. La statistica riguarda il 2022. Sicurezza degli studenti in azienda. L'INAIL presenta il suo piano e dice mai più un altro caso De Seta. Il riferimento è a Giuliano De Seta, 18 anni, studente di un istituto tecnico di Portogruaro, morto il 16 settembre 2022 mentre stava facendo un'esperienza di alternanza scuola-lavoro alla BC Service di Noventa di Piave, la vittima più giovane sul lavoro nel Veneto nel 2022. Interessanti anche altri 2 commenti da parte dell'INAIL. La direttrice del Veneto Enza Scarpa parla di casi in crescita, un effetto legato anche al super bonus con le sue scadenze strette, 1 anno e mezzo all'insegna dell'urgenza. Eppure sul settore specifico dell'edilizia la normativa è chiara da tempo. La ripresa economica sta facendo impennare gli infortuni sul lavoro e osservando i dati nel confronto tra 2021 e 2022 è evidente l'aumento degli infortuni sul lavoro in regione, più 20,8%. Aumentano anche i morti sul lavoro, da 105 nel 2021 si passa ai 113 del 2022. Dati preoccupanti che vedono un totale degli infortuni denunciati in Veneto tra quelli in occasione di lavoro e quelli in itinere sfondare la quota degli 83.885, cifre impressionanti che naturalmente fanno capire qual è la necessità di aumentare i controlli e le iniziative per la prevenzione e per la sicurezza nei luoghi di lavoro. Da questo punto di vista ancora si attendono gli esiti del piano regionale per la sicurezza e la salute nei luoghi di lavoro, un piano varato nel 2018, sottoscritto dalle organizzazioni sindacali, che però stenta a trovare appunto applicazione. Proseguiamo la rassegna stampa con alcune notizie flash. Siccità, il Veneto dell'acqua è il commissario nazionale dell'acqua, è il cognome del funzionario, del dirigente che appunto è stato nominato a capo della cabina di regia sulla siccità. La notizia su tutti i quotidiani locali di oggi. Vediamo il Gazzettino, ok di Lollobrigida e Salvini al direttore di Veneto Agricoltura, già direttore generale in regione. Mi hanno scelto per il profilo tecnico, dice Nicola Dell'Acqua, che è nato a Verona e sta per compiere 58 anni, è agronomo e attualmente presidente dell'associazione delle agenzie regionali del settore. Zaia dice è l'uomo giusto per le emergenze. Il primo incarico governativo dell'acqua lo ha ricevuto nel 94 con Matteoli di AN, partito a cui era vicino per l'amicizia con Giorgetti, naturalmente Giorgetti non l'attuale ministro dell'economia, ma Giorgetti già assessore regionale per Fratelli d'Italia. Oggi la cabina di regia presieduta dal ministro delle infrastrutture. Salvini dichiara omesso 50 milioni, conto sui colleghi. Vediamo rapidamente il Corriere del Veneto, un Veneto super commissario per l'emergenza siccità, il governo Meloni sceglie Nicola Dell'Acqua, dovrà dirimere le guerre per le risorse idriche. Il Corriere del Veneto sottolinea il passato da direttore dell'ARPAV, l'ARPA Veneto, coordinatore ambientale della salute per il FAS, commissario straordinario per l'emergenza rifiuti in Campania e commissario delegato per gli interventi urgenti legati alla crisi idrica veneta. Sempre in tema di siccità, sui quotidiani del gruppo Gedi, un focus su Adige e Garda che sono in forte difficoltà. Oggi si terrà una riunione tecnica sul caso da parte dell'osservatorio regionale.
e vediamo più in dettaglio le prospettive nel Padovano. Adige critico, le irrigazioni sono a rischio, avremo meno della metà dell'acqua, avverte il consorzio Euganeo. Preleveremo a turni e comunque con quote minori. L'anno scorso l'emergenza scattò a luglio e sono impressionanti le portate del fiume Adige a Trento San Lorenzo nell'arco temporale che va dal 12 maggio 2022 al 24 febbraio 2023. Si vede un grafico che lentamente ma inesorabilmente va a calare. E un altro grafico rappresenta la differenza rispetto alla media 94-2020 della portata dei fiumi veneti. Abbiamo l'Adige che è sotto il 50%, il Brenta sotto il 51%, il Livenza sotto il 55%, il Piave 48%, il Po meno 49%, il Sile meno 32%. L'unico fiume in questo momento con portata superiore alla media stagionale è il Tagliamento, con un saldo positivo del 21%, una situazione quindi assolutamente negativa. Vedremo quali saranno i provvedimenti del nuovo commissario nazionale dell'acqua. Ora la politica regionale invece sarà corsa a tre per il congresso della Lega. Franco Manzato ha confermato che anche lui correrà e sarà candidato alla segreteria regionale. Trevigiano, 57 anni, il prossimo 19 maggio, già vicepresidente della regione del Veneto, nonché sottosegretario nella precedente legislatura. Sfiderà il commissario in carica Alberto Stefani e l'assessore regionale Roberto Marcato. La data del congresso non è ancora stata fissata, le ipotesi in campo sono due: domenica 4 o sabato 10 giugno. La notizia sul Gazzettino in un articolo di Alda Vanzan e sul Corriere del Veneto in un pezzo di Martina Zambon. Infine, da Padova, l'attualità: Cigni in difesa del nido attaccano chi naviga nel fiume di Padova. Domenica è in programma la Water Marathon con 200 tra canoe e kayak, ma c'è una coppia di cigni che è aggressiva, mobilitati polizia, vigili e carabinieri, scrive Nicoletta Cozza sul Gazzettino di oggi. I due esemplari inseguono le barche e colpiscono con il becco chi si avvicina anche senza intenzioni minacciose. Ci sono due foto che descrivono perfettamente questa situazione. Si vedono due attacchi da parte dei cigni registrati ieri mattina sul Piovego nel centro di Padova. Bene, per oggi è davvero tutto. Grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi un buon fine settimana.